Tutto questo vi sembrerà una follia impossibile. E non so come continuerà questa storia quando voi vedrete questo video, però... Quello che sta succedendo adesso è... Viro, è... È un miracolo, è... Non avete ragione di stare male. Mi occuperò di voi e vi proteggerò dovunque voi siete. E una parte del mio spirito, un... Soffio divino, secondo lui, resterà in Maximo. Questa è la tua noce, Flora. La stessa noce che ti diede la tua mamma per scacciare tutte le tue paure e proteggerti da tutti i mali. Devi credere, Flora. Devi credere che il nostro amore non morirà mai. Devi risvegliare il cuore assopito di Maximo. Perché è scritto che tu sarai felice. Per favore. Cercami nei suoi occhi. E quando lo farai, io ti prometto che troverai i miei. Accettalo, Flora. Saprai sempre dove trovarmi. Il principe delle tue favole. Ti sei emozionato? Che dici? Sei pazzo? Figurati se mi emoziono. Che altro? Ora, dobbiamo lasciare il video in un posto in cui Florenzia possa trovarlo e... Mentre lei torna, noi sbrighiamo un'altra bella pratica. Ma sei impazzito? Sei tornato sulla terra solo per sbrigare pratiche? Che ci sarà nella cassetta? Che cosa ci sarà? Oh, fattini, vi prego, aiutatemi. Quello che stai per vedere ti sembrerà follia allo stato puro e non so come reagirai quando vedrai questo video. Quello che sta accadendo adesso è realtà. È un miracolo. Ma non hai motivo di spaventarti. Mi prenderò cura di te e ti proteggerò ovunque mi troverò. E una parte del mio essere, un soffio... del mio spirito ti è accanto. Ed è massimo. Questa è la tua noce, Flora. La stessa che ti ha dato tua madre per allontanare la paura e... e proteggerti da tutti i mali. Abbi fiducia, Flora. Devi credere che il nostro amore non potrà mai morire. Devi risvegliare il sentimento nel cuore di Massimo. perché è scritto che voi due sarete felici. Per favore, Flora. Cercami nei suoi occhi. e quando mi troverai... non sarai mai più sola. Amalo, Flora. con te ci sarò per sempre io... il principe dei tuoi sogni. il mio Federico... il mio Conte... il Conte... l'ho cacciato via. No, no, amore mio, no! non! eh! non! non!